Il sole intero Si, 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 si Non si manca palle sta musica, Giovanni Non si può cambiare Non ti piace? Non ti piace? Non ti piace? Ma va, non ti ha pensi nessuno Tu? Un'altra propongo io, ma... È deviato a pallavola per Nagatomo E c'è il gol di Juto Nagatomo A doppio l'Inter La ventiquattresima del secondo Col destro Brozovic Profondo Milanda e poi Ed Ambrosio a segnare il 2 a 0 E la terza volta Abbate dentro e scivola anche Boateng Campo più scivoloso adesso con l'umidità che aumenta nella notte Poi va Sanetti Prova ad accelerare Non c'è più centrocampo Non c'è più difesa C'è solo Sanetti Che porta il pallone cost to cost Cost to cost Sanetti Che salva Juppers Cost to cost Sanetti Non ce la faccio Troppi ritori Non ce la faccio Troppi ritori Troppi ritori Non ce la faccio Questa coppa è 2 a 0 E il principe Si vengono Dentro c'è grande spazio Il colpo di Beko E il Berceva Trova il gol con Ben Sahar Del 3 a 2 Ha rischiato il tutto per tutto l'Inter E incredibilmente L'Inter è ultimo e fuori con 3 punti E chiude un'Europa League che possiamo definire disastrosa Ma cagare vai cinese Noo Pio Li Pio Li Fratello di Blushli Smasse meno Ma senti tornate a cagare tutti Poco simpatico E vai a casa seguiti il tuo gol su Youtube E iscriviti al loro canale Questa volta molto simpatico Pio Li Fratello di Blushli Ma senti tornate E si